Ciao a tutti amici del Capricorno, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Capricorno, tendenze energetiche disponibili per amore e passioni di ottobre 2024. Abbiamo la carta dell'alchimista, amici del Capricorno. Nuovi inizi. È un numero 1, parla di azione, di movimento e anche di legge di manifestazione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e i link ai corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di tarocchi intuitivi e l'altro è un corso base di metafisica sui chakra. Comunque voi aprite sempre la tendina della descrizione, io lì inserisco i link delle novità, poi per qualsiasi informazione aggiuntiva mi potete contattare via mail. Bene. Ok, partiamo subito con un fante di pentacoli, la sacerdotessa. Wow, un asso di coppe, un 9 di bastoni, un 2 di spade, l'appeso, abbiamo un 6 di coppe e la luna. Bene ragazzi, allora adesso andiamo a vedere carta per carta, andiamo un po' a vedere com'è l'andamento emotivo, se vogliamo, del periodo e dopodiché andiamo a fare i vari esempi, single, non single, relazioni complicate, relazioni stabili e via dicendo. Partiamo da questo fante di pentacoli. Pare esserci come, mi viene da dire un nuovo inizio, un rinnovato momento della vostra vita. Andiamo a vederlo. Cinque di... Mettiamo qua. 5 di bastoni e 6 di bastoni. Credo che qui si arrivi da un risultato ottenuto, magari anche con sforzo, o è come se si stesse lavorando a qualche cosa, perlomeno si parte così, quindi all'inizio di ottobre, magari se siete della prima decade già alla fine di settembre, potrebbe essere così. Andiamo a vedere la sacerdotessa. Asso di denari. E 2 di pentacoli. Allora, vi dico che potrebbe essere una nuova conoscenza, un nuovo progetto all'interno della coppia, un qualche tipo di risultato, insomma, che ha dato il passo a un nuovo inizio. Perlomeno sono sicura del risultato che se non è già arrivato sta per arrivare. Il nuovo inizio, sì, qui abbiamo due assi, però uno è girato al contrario, quindi andiamo a vedere questo perché è come se ci fosse una sorta di predisposizione, se vogliamo, del cuore, però a livello materiale qualche cosa si incastra e infatti poi abbiamo anche un 2 di pentacoli
che mi parla un po' di alti e bassi, che mi parla di cose che non sono lineari. Devo dire che con la sacerdotessa ho come la sensazione che durante il mese di ottobre avrete la vista lunga, inerente alle dinamiche di una relazione o le vostre dinamiche nella relazione di coppia in generale. E qui con questo asso di coppe devo dire che ci potrebbe essere come un'apertura del cuore, ok? Ehm, per molti si tratta, perché sorrido, perché la sacerdotessa con il re di spade mi fa pensare a qualcuno che sa già come va a finire fondamentalmente. Mm? Si tratta un po' di abbassare le barriere probabilmente. Andiamo a vedere il 9 di bastoni, 5 di pentacoli, anche qui avete le barriere. Datemi una carta per il 5, 5 di pentacoli e 2 di spade. Mm. Un'altra per il 2, perché il 2 di spade anche ce l'avete ancora qua. E la luna di nuovo si è ripetuta. Ehm, allora, io qui vi parlavo di abbattere le barriere. In realtà credo che siano strutture mentali, perché abbiamo la torre, abbiamo il 2 di spade 2 volte, la luna 2 volte, come se fossero delle proiezioni o delle zone d'ombra. Perché anche qui avete il 2 di spade che è una carta che viene rappresentata con una persona bendata, come se ci fosse qualche cosa che ancora non vedete o che ancora non è arrivata alla luce. Infatti avete 2 volte la carta della luna. Andiamo a vedere questo 2 di spade. È come se ci fosse della titubanza, dei dubbi, una sorta di indecisione su che cosa sarebbe meglio fare e dopo arriva anche la carta dell'appeso che vi dà come un invito a vedere le cose da un altro punto di vista. Credo che qui qualcuno sia nella necessità di lasciarsi indietro un passato. Il 2 di pentacoli mi parla di cicli che si ripetono e probabilmente qui c'è da rompere questi. Allora, potrebbero essere cicli abusivi, potrebbero essere cicli di dipendenza che potrebbe essere monetaria, potrebbe essere affettiva, potrebbe essere decisionale, magari non avete le idee abbastanza chiare sì, per prendere delle decisioni per vostro conto e quindi siete sempre dipendenti dal parere degli altri. Anche questa è una forma di dipendenza, no? C'è come un qualche tipo di carenza che deve essere portata a galla, amici del Capricorno. Vi dirò, all'inizio quando ho visto queste due carte io ho subito pensato a un sogno, come se ci dovesse essere un... Sì, un sogno che va rivisto, va riposizionato. Giustamente se qui si arriva da un certo tipo di risultato e qui si sa già con la carta della sacerdotessa quali sono i potenziali sviluppi, si tratta probabilmente di, mi viene da dire, essere disponibili, flessibili, senza però buttare giù completamente le barriere. È vero che qui si tratta di... perché è vero che tutte e tre queste carte parlano di paura, quindi è come se ci fosse una sorta di paura di sottofondo a destrutturare certe dinamiche di comportamento. Potrebbero far riferimento a delle responsabilità che sentite di dovervi prendere nei confronti dell'altro e invece non sono le vostre. Potrebbe essere inerente a dei sensi di colpa, a di nuovo credenze limitanti che pesano, diciamo, sulla vostra testa e influenzano la relazione. Andiamo a vedere l'appeso. Che influenzano la relazione sia che abbiate una relazione sia che in questo momento non abbiate una relazione stabile, È un
parlare in generale. L'appeso è spiegato da una morte e dal carro. È come se non vedeste altri tipi di alternative. Non so. C'è come vi dico, questa sorta di titubanza in questo inizio perché non è lineare, non è fluido, magari c'è una predisposizione sia da parte vostra che da parte del potenziale partner, piuttosto che adesso poi andiamo a vedere per i single, se ci sarà una persona, comunque è come se aveste maturato effettivamente, come se fosse ora per voi a livello emotivo, ma d'altro canto avete ancora le barriere talmente tanto alte, certe idee strutturate dentro di voi e certe carenze che vi fanno titubare sul fatto del sono pronto o non sono pronto, questa relazione è per me o non è per me. L'appeso vi dice guardate le cose da un'altra prospettiva. Per qualcuno potrebbe essere una situazione di distanza, eh. Andiamo a vedere il 6. Regina di denari. Regina di denari e sole, poi si è girato anche il cavaliere di bastoni. Io ho sempre più l'idea che ci sia un qualche tipo di sogno a cui state lavorando, a cui state pensando. Andiamo a vedere anche questa luna. Tanta emotività, ragazze o ragazzi anche, tante emozioni. Mi verrebbe da dire anche da basso astrale, perché qua tra la torre e la luna, tutti questi due di spade, insomma, potrebbe esserci anche qualche momento di malinconia e degli alti e bassi a livello emotivo. Ehm, Però io sento che qualcuno sta lavorando ad un sogno, cioè è quella, perché anche la sacerdotessa è colei che canalizza, che vede oltre, che è collegata con la luna, qui abbiamo due volte la luna, manca solo più la stella, ragazzi. Però sento molto, può anche essere che in questo mese avrete una forte attività onirica, vi consiglio un quaderno vicino al comodino, al letto, insomma, e quando vi svegliate al mattino scrivete i sogni, perché potrebbe essere molto attiva quella parte. E per chi ha già dei sensi psichici sviluppati ci potrebbero essere, sì, dei sogni premonitori. Ok, allora, partiamo dai single. Sento che farete una conoscenza interessante, che però, allora, numero uno, potrebbe esserci una forte differenza d'età. Numero due, potreste essere molto più maturi di questa persona e tendere poi ad un certo punto a comportarvi come madri di questa persona. Non so se è una differenza di età all'anagrafe o è una differenza di maturità emotiva, mentale e via dicendo, esperienziale, insomma. Le basi ci sono, le basi ci sono. Da un lato, questa differenza, questa diversità vi spaventa. Io ho come la sensazione che le carte vi dicano un po', più che pensare al come potrebbe andare, visto che pare che voi siate così certi di come potrà andare la storia, vivetevela, godetevela. Mm? Passate un po' di giorni, di momenti con questa persona e poi vedrete se state bene o no, insomma, se vi completa o no e via dicendo. È come se fosse una persona diversa dal solito, diversa dal vostro solito standard. Fatemelo sapere poi nei commenti. Ok, se siete single ma avete qualcuno nel cuore o nella testa, um,
Guardate, sinceramente non vedo grossi sviluppi e soprattutto se è una, diciamo, conoscenza fatta in ambiente lavorativo, può esserci una bella amicizia nel mese di ottobre, può esserci un buono scambio, eh, si possono venire fuori lati e argomenti magari che prima non si erano affrontati, però non lo so, non vedo grossi passi in avanti in questo senso. Tenete presente che avete 2 volte la luna, 2 volte il 2 di spade, fate attenzione che questa conoscenza, questo interesse non sia solo da parte vostra, perché potrebbe essere che, considerata magari la differenza di età, ci sia come un rapporto di stima l'uno con l'altra e di conseguenza scambiare questa stima per interesse. Per chi è in una relazione recente, devo dire che si faranno passi avanti poco per volta, giorno dopo giorno, ma soprattutto diventando flessibili, lavorando, come vi dice un po' questa torre, sul destrutturare certi schemi difensivi. Sento che qui questo mese, questo periodo sarà buono per portare alla luce, anche alla luce non solo a voi stessi, ma anche all'altra persona, quali sono le vostre paure, quali sono i vostri dubbi, quali sono le vostre anche carenze. È come se doveste lavorare giorno dopo giorno con questa persona nel costruire la relazione che voi volete. E ottobre è un buon mese per farlo perché avendo anche l'appeso vi dà la possibilità di mettervi nei panni dell'altro e nel momento in cui bisogna proporre una soluzione, riuscendo a mettersi nei panni dell'altro, si riesce a proporre una soluzione che sia vantaggiosa per entrambe le parti. Se siete in una coppia datata, allora devo dire che qui ci potrebbe essere come un accenno, un accenno, un'idea, ok? Un'idea di allargare la famiglia, di iniziare qualche nuovo progetto e per qualcuno ho forte, forte, forte la sensazione che nel mese di ottobre dovrete accudire un nipote, una zia, uno zio, può essere un nonno, una nonna, non lo so perché, però ho come la sensazione che ci sia qualche situazione legata a dei bambini che in qualche modo si ripercuoterà positivamente sulla coppia. Sapete che i bambini danno energia, hanno questa infinita capacità di correre, di ridere, sono letteralmente delle batterie energetiche, cioè nel senso che ricaricano, loro sono sempre connessi con l'energia universale e quindi sono un po' la nostra ricarica, i bambini, no? C'è qualche tema anche lì intorno, fatemelo poi sapere. Per quello che riguarda le relazioni clandestine, indefinite, insomma, ehm, agite, fate qualcosa, muovetevi, cercate di vedere le cose da un altro punto di vista, fate dei cambi nella relazione, e eventualmente tagliate con vecchi schemi di pensiero, vecchi schemi di comportamento o vecchi schemi di reazione, di difesa che non servono più e soprattutto tagliate con le cose impossibili, cioè avete 2 volte la luna, la stesa finisce anche con la luna e quindi qui ho come la sensazione che o state puntando il dito troppo in alto, come se fosse una persona o una situazione fuori dalla vostra portata, oppure ci sono come dei sogni, delle idee, delle proiezioni che voi state facendo con questa persona che sono da ridimensionare un pochettino. O perché la persona, diciamo, non è esattamente in equilibrio con voi, quindi non può arrivare a quel tipo di obiettivo a cui voi aspirate, vuoi per la giovinezza, vuoi per l'inesperienza, per X cose. Ehm, Oppure perché ho come
l'idea che non siate sulla stessa lunghezza d'onda, soprattutto a livello emotivo. Io ho come l'idea che ci sia un qualche cosa tra voi e questa persona che a livello emotivo vi scomponga, vi faccia vibrare le paure di cui ci parla il 9 di bastoni. Quindi forse il consiglio qui in questo caso è di andarci un pochettino con i piedi di piombo. Andiamo a vedere un oracolo. Diciamo che se siete in una coppia da tanto tempo e non funziona molto bene, il consiglio qui è di avvicinarvi a uno psicologo o ad uno psicoterapeuta, o un coach spirituale potrebbe anche essere. Ok, anche qui, oh che bello, mi ritorna un po' con queste carte, dice che c'è un vecchio modo di pensare, ci sono come dei condizionamenti, dei pensieri ripetitivi, fa vedere la musicassetta, adesso per chi è giovane non so neanche se ne abbia mai viste, comunque la musicassetta aveva il lato A e il lato B, ok? E quindi è come anche qui, lato A, lato B. E parla di un ripetere gli eventi ed effettivamente qui abbiamo un 2 di pentacoli. Sapete, vi potrebbe venire utile pensare alle persone nel vostro passato con le quali è successa una dinamica simile alla persona che avete davanti in questo momento e pensare quali sono gli schemi che avevate in quel momento e quali effettivamente avete ancora, perché vi ritornano con questa persona. Andiamo a vedere i Ching dell'amore, che cosa vi dicono? La sorgente, carta numero 48. Andiamo a vedere nel libro la spiegazione. Ricordate sempre che io ho comprato il libro in un momento diverso, anche le raffigurazioni sono diverse. Guardate, ve la faccio vedere perché è molto bella questa. Fa vedere proprio, viene chiamata il pozzo qui. Va bene, andiamo a vedere la spiegazione. Nell'antica Cina, anche quando le capitali venivano trasferite, la forma del pozzo rimaneva sempre la stessa, e lo è anche oggi. Il senso della frase non è difficile. Per quanto mutino gusti, indirizzi, tendenze, per quanto siano diversi gli uomini, la matrice, la sostanza non cambia, ma non diminuisce, non aumenta e i nostri doveri sono sempre uguali. Il cambiar d'epoca non cambia l'imperativo unico. Ognuno degli uomini potrà attingere sempre a quel che di immutato e di inesauribile porta in sé, la sua natura. Ci sono però due pericoli. Il primo, che non si arrivi a vedere bene dentro di noi, e qui avete la luna due volte il 2 di spade. Il primo, che non si arrivi a vedere bene dentro di noi, ad attingere in fondo alla nostra anima, si faccia tutto a mezzo e si rimanga in una mediocrità squallida. Vedi molti uomini piccoli e gretti, calcolatori e meschini, adoratori delle convenzioni e della forma. Il secondo pericolo sta nella rapida discesa verso la bestialità, l'ignoranza più profonda, il buio, a cui porta la trascuratezza verso la natura divina che c'è in ognuno di noi. Zone d'ombra che vengono a galla, direi amici del Capricorno, questa luna muove tutto quello che c'è in fondo al pozzo e anche qui in questa raffigurazione fa vedere come un cuore nel centro della figura, nel profondo. E anche qui c'è l'acqua, anche nella luna c'è l'acqua che è collegata alle emozioni, ai sentimenti. Va bene, amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi. Fatemi sapere nei commenti se la lettura, insomma, vi è stata utile, se vi ha dato degli spunti di riflessione interessanti. Per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi o condividete il video e per iniziare un percorso di crescita con me vi basterà o scrivermi un'email
Io poi vi mando la lettera di presentazione dove spiego come lavoro con le credenze limitanti. Altrimenti potete anche abbonarvi al canale, lì gli argomenti sono un po' più vasti, tratto temi di metafisica, metamedicina, esoterica, metto un po' tutto insieme. Comunque i titoli dei video sono pubblici, se volete dare un'occhiata vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!